Frustrante, vero? Vederli divertirsi e non poterti unire a loro nel giorno del tuo compleanno. Tu perché non vai? Scusami, non avevo visto che sei malata. Non volevo. Scusami, sono stato uno stupido. Dovevi vedere la tua faccia? Non far ridere. Sì, un po' sì, ammettilo. Lasciatelo fare. Che mia figlia ridà non capita spesso. In ogni caso, anche se potessi camminare, non andrei a giocare con loro. Sono così noiosi. Ero il bambino più felice del mondo.